La cosa più divertente è che dovevamo essere quelli forti noi, non abbiamo vinto nemmeno una partita Ha rotto i coglioni questo qua, mi ha rotto proprio il cazzo, mi ha rotto, ma vattene a fare il culo vai, imbechile Coglione, com'hai fatto a sapere che era lì, com'hai fatto? Come hai fatto a trovarmi? Coglione, si è ucciso da solo nel fumo, figlio di puttana Ah, aveva lanciato le bombe paralizzanti, aveva lanciato, guarda sto coglione di merda Ma non è possibile, non è possibile una cosa del genere Contro chi cazzo giochiamo? C'è la CIA qui, non ci sono giocatori normali, è la CIA questa Mi hanno ucciso perché ho tentato di aprire una casa Un gran bel modo di morire Scappa di qua, scappa di qua perché la guerriglia urbana c'è qua dentro Ma se ti prendo ti faccio fare la fine degli hamburger ti faccio fare, porco demoni Un McDonald devi diventare Affanculo Con le bombe da te le devi ficare nel culo e devi vedere se è saltinario Un secondo mancava, un secondo Vieni Edgar, vieni sei il coraggio Vieni Edgar, stava per morire Edgar Oh mio Dio, ma cos'è, porco demonio? Quanti cazzo ce ne sono qua? Possibile che sono tutti... Io non lo so, ogni volta che tende di attaccare una cosa a una persona il filimondo attorno a me c'è Edgar che è più forte di boom Perfetta questa situazione Certo Funziona così, ragazzi, funziona così Meglio campiare vendo, mettiamo football Vediamo che cosa facciamo Se riusciamo a vincere almeno qui a fare delle azioni combinate insieme con il mio amico Scorpion Non ha segnato, non ha segnato E lo sapevo io che mi lanciava una cosa del genere Por... figlio di Troia mi ha bloccato mentre io stavo correndo per andare a distruggere i muri Mi ha pure parato il tiro, ma io ho segnato lo stesso Vai a fare in culo La parata purtroppo, la parata Però l'azione era buona Un colpo, gli manca un colpo Mi mancava un colpo per poter ucciderla Sto stronzo, ci ha distrutto anche i muri Sono anche morto Per il veleno Ma vabbè Stiamo senza nessuna protezione in porta Porca puttana Prendiamo sta palla, andiamo ad attaccare Dai Il palo Vediamo se riesco a fare gol Sì Azione bellissima Sempre noi due L'ho ucciso, l'ho ucciso, l'ho ucciso Ok Già questo È una cosa da non sottovalutare Dai Dai che ce la possiamo fare Fine partita raga Siamo sempre E solo Noi due L'ho presa sulla linea L'ho presa Goal Da una distanza Non l'ho rarissima Ma non è un colpo L'azione è difficile Attenzione perché Non possiamo rischiare di imprendere gol adesso Cioè Stiamo giocando veramente bene Per questo Coglione merda Guardate ragazzi Non ho parole Non ho parole Ci provo Gol 2-0 Finna partita Speriamo che non giochi Speriamo che non giochi Speriamo che non giochi Speriamo che non giochi Battene di qua Battene perché non ti vogliamo Battene Battene Meno male Se ne è andato Cioè c'è una squadra abbastanza tosta Dobbiamo sapere gestirla la partita Perché è difficile Che cazzo hanno fatto? Potevano fare gol Guarda, meglio da lì No Era palese che segnavano Questa partita è impossibile Non possiamo fare niente qui Abbiamo perso Vabbè, chi sta quando non la spada così?